Volevo andare a cavallo del vento, nutrirmi dei paesaggi a morsi di cuore. Volevo strappar parole, ricucirle per capire, forse partire e poi sparire. Volevo averti in cima al mondo, volevo la luna in fondo a quel pozzo. Volevo bruciare fra mille soli, ardere e poi spegnermi nella notte come i girasoli. Volevo tenderti la mano, fotografare l'amore, scrivere del tempo che inesorabilmente muore. Volevo virare la mia vela alla deriva nelle acque sabbiose di un mare che mi tradiva. Volevo amarti e ti amavo, vivevo e poi sbagliavo. Volevo. È imperfetto, quasi come un poeta maledetto.